I profumi, i colori e i sapori della Puglia migliore, capaci di unire la tradizione con l'innovazione e di condensare il talento e le energie giovanili con l'appassionata dedizione al lavoro. L'associazione Puglia Scoperta, insieme all'associazione Orizzonti, Mastro Totaro Food e Giovanni di Lido, hanno voluto festeggiare il Natale inaugurando la prima edizione di Bisceglie a Mano Libera, la fiera dedicata alle eccellenze della gastronomia, dell'arte e dell'artigianato locale, tenutasi nei giorni scorsi a Bisceglie nella suggestiva cornice delle vecchie segherie Mastro Totaro. È un connubio molto importante a cui l'associazione ha tenuto molto. In un periodo di crisi per noi è fondamentale rinforzare le aziende e soprattutto avvicinarle all'idea della cultura e della fruizione dei beni culturali, che è un'idea vincente, è un'idea con cui si può fare impresa. E non è semplicissimo avvicinare le aziende a questa idea, ma noi diciamo ci siamo riusciti come primo passo. Dalle proiezioni fotografiche che mostrano la Bisceglie industriale del primo Novecento ai fantasiosi laboratori di cake design o di produzione della pasta, sino alle immancabili degustazioni di prodotti tipici locali. Bisceglie a Mano Libera è stata per 2 giorni la fiera ideale per conoscere la storia, l'arte e le tradizioni di Bisceglie e della Puglia. Noi attraverso questa manifestazione vogliamo mettere in mostra quelle che sono le eccellenze del nostro territorio, quindi opere d'arte uniche nel loro genere, uniche perché fatte una per una dalle mani dei nostri artigiani, dei nostri artisti, nonché la promozione del prodotto locale, prodotto che è degustabile gratuitamente attraverso le nostre aziende enogastronomiche che hanno avuto il piacere di partecipare. Il tutto in una cornice d'eccezione, il bastione cinquecentesco di San Girolamo, e il tutto accostato al momento della cultura con una visita virtuale, una visita guidata che racconterà la Bisceglie industriale dei primi anni del Novecento per promuovere e lanciare le eccellenze del nostro territorio.